Hola y bienvenido al 11° modulo delle tue lezioni. Questo modulo è un ponte, este modulo sarà un puente perfetto entre quien parla italiano e vuole parlare lo spagnolo e anche viceversa. Finora abbiamo introdotto le lingue, hemos introducido los idiomas de una manera completamente natural, en la forma en la cual un bambino impara a parlare. Abbiamo parlato di storia, hemos hablado di storia, perché abbiamo approfittato, diciamo così, di questo strumento per imparare, para aprender curiosidades importantes su entrambe, sobre ambas culturas. Ma oggi cambieremo un po' la direzione, finora siamo andati avanti sin la gramática y vamos a detenernos un instante. Vamos a detenernos un instante porque comúnmente se inicia a studiare una lingua, questa è la cosa più classica, la cosa più conosciuta, a partire dalla grammatica. Ma perché è così? Perché se inicia generalmente a aprender un idioma desde el punto de vista della grammatica. Si nosotros sabemos que un niño, se noi sappiamo che un bambino impara a parlare attraverso l'ascolto, attraverso la repetizione, sappiamo anche che una persona analfabeta puede aprender perfectamente un idioma o más idiomas sin tener ningún conocimiento di una sola regola gramaticale. La pregunta entonces es obvia, es lógica, perché partiamo di solito dalla grammatica? Questo, como la mayor parte de las cosas que nosotros vivimos el día de hoy como una tradición, ya sea desde un punto de vista cultural muchas veces y también desde un punto de vista didattico, ha di solito una ragione, un'origine storica precisa. E in questo caso specifico, sia para el italiano quanto para el español, esa cosa es el latín, ¿no? El latín fue la primera lingua studiata al mondo in forma, chiamiamola, moderna e formale, e quindi già nel Medioevo y en el Renacimiento se empezó a estudiar el latín. Però hay un punto fundamental, ed è il fatto che il latino era una lingua morta. El latín era una lingua muerta. Nadie hablaba latín en la vida quotidiana. Era una lingua utilizzata per i documenti, per la legge, per la cultura, per la scrittura. Quindi, entonces, el único modo de poder aprender en este caso esta lengua era a través de la gramática. Es decir, que con el tiempo este método se convirtió in una tradizione didattica, e questa tradizione ha influenciado profundamente el modo en el cual estudiamos hasta el día de hoy las lenguas vivas. Es como si hubiésemos, come se avessimo appreso un metodo pensato per una lingua che non si parlava y lo hubiésemos aplicado a lenguas que en cambio se viven, que en cambio se escuchan y en cambio se hablan. En mi opinione, muy personal, questo è un grande errore. Un errore di tradizione, ma questo non significa ovviamente che la grammatica non sia importante, no? No quiere decir esto che la grammatica non sia importante, significa che ha più senso, dal mio punto di vista, introdurla dopo. Quindi esiste, quando esiste già una base, quando existe una base, quando existe una familiaridad con ese nuevo idioma que se está aprendiendo. Y en ese momento la grammatica diventa uno strumento molto utile, quindi non più un ostacolo, non un punto di partenza, ma un mezzo, un medio per capire meglio, per intendere meglio quello che si sta già imparando. E ora iniziamo a scoprire insieme las maravillosas diferencias y semejanzas, somiglianze tra italiano e spagnolo nelle loro strutture. Come sappiamo, le lingue nascono, e questo è un concetto per tutte quante le lingue, nascono con l'obiettivo di comunicare, no? E quindi per comunicare ogni lingua, cada idioma, tiene que tener instrumentos para poder indicar, por ejemplo, chi compie l'azione, esprimere cosa succede, decir cuando algo sucede y agregar informaciones y relazioni
tra tutto il nostro discorso. Diciamo che da questo punto di vista italiano e spagnolo condividono quasi tutti questi strumenti, ¿no? Español e italiano comparten prácticamente todos estos instrumentos con los cuales el idioma intenta comunicar, no? Y esto es por un hecho muy claro ed è il fatto che tutte e due derivano, come l'abbiamo detto e lo sapete già, dal latino, quindi lo stesso origine. Questo significa che non stiamo imparando due sistemi separati, sino dos versiones, por así decir, de un mismo modo de poder organizar el pensamiento. Ahora vamos a ver exactamente cuáles son estos instrumentos y cómo funcionan. Ora iniziamo dalla base di tutto, la struttura della frase. Ogni frase es una combinación de elementos que trabajan en conjunto, ¿no? Entonces la estructura base tanto del español quanto dell'italiano sono il soggetto, el sujeto, el verbo y el complemento, ¿ok? Entonces, en italiano se dice io mangio una mela. En español es exactamente igual. Yo como una manzana, ¿no? Il soggetto è chi fa, diciamo, l'azione, ¿no? El sujeto es quien hace la acción, el verbo es en sí mismo la acción y el complemento, digamos, que ayuda a complementar el significado completo de la frase. Questa struttura è anche molto simile, es muy similar también, por ejemplo, muchos de ustedes hablan inglés, en la frase I eat an apple, ¿no? Es muy similar. Entonces tenemos el sujeto, tenemos el verbo y tenemos el complemento. Pero no es así en todos los idiomas. Por ejemplo, me escribí un dato curioso, es que en el japonés, ok, il verbo va alla fine della frase, no? Quindi non sarebbe io mangio una mela, ma io una mela mangio, no? Yo una manzana como, es decir, el verbo se pone al final. Y esto nos hace entender algo importante, y es que italiano e spagnolo non sono simili unicamente nelle parole, ma anche nella loro struttura, quindi il modo di poter costruire il pensiero. Y esto nos da una ventaja enorme el momento en el cual aprendemos el otro idioma, porque il razonamento al quale noi siamo abituati lo possiamo mantenere in entrambe le lingue. Adesso passiamo a quello che è il cuore, diciamo così, della lingua, quindi dell'azione, e al verbo, a los verbos, ¿no? El verbo es el centro prácticamente de la frase porque es esa estructura, esa parte que indica una acción, un estado de cambiamiento. Entonces, el verbo come mangio o el verbo como en español, el verbo sono stanco, estoy cansado, divento felice, me vuelvo feliz. En inglés, por ejemplo, para decir ho fame, tengo hambre, se dice I am hungry, correcto? Es decir, sono affamato. In spagnolo invece si dice tengo hambre, ok? E in italiano si dice ho fame come in italiano. Questo dimostra che ogni lingua, diciamo così, organizza la realtà in modi leggermente diversi, ma tutte le lingue sono capaci di esprimere in qualche modo, in maniera diversa, la realtà, ¿no? All'interno dei verbi vamos a ver una pequeña distinción importante en ambos idiomas, que son los verbos transitivos e i verbi intransitivi, ¿ok? Los verbos transitivos tienen la necesidad de tener un objeto, un oggetto, cioè vuol dire un qualcosa che riceve la azione. Quindi mangio una mela, como una manzana, leggo un libro, leo un libro. Es decir, che l'azione passa dal soggetto direttamente nell'oggetto. Poi ci sono quelli che sono i verbi intransitivi, vuol dire che questi non hanno un oggetto sul quale ripassa l'azione, ¿no? Por ejemplo, puede ser el caso de dormo, duermo, vado a casa, voy a casa. Es decir, no existe algo che riceve direttamente la azione. Un altro elemento importante sono quelli ovviamente dei tempi verbali, no? Quindi i tempi servono per indicare cuando sucede la acción, cuando está sucediendo la acción, cuando pasó, si en el pasado, en el presente, en el futuro. Entonces, presente mangio, como, pasado ho mangiato, he comido, mangiavo, comía, futuro mangerò, comeré.
En inglés, por ejemplo, spesso si usa una struttura diversa per il futuro. Podría ser por decir I will eat oppure I am going to eat. Italiano e spagnolo invece hanno una forma, diciamo, propria nel verbo di futuro che in qualche modo la rende molto più diretta e questo serve per entrambe le lingue. Un altro aspetto clave son los modos verbales, no? I modi servono per esprimere il punto di vista di chi parla, no? Quindi abbiamo una distinzione uguale per entrambe le lingue, fatte da indicativo e di congiuntivo. Entonces, el indicativo habla de la realidad, de hechos ciertos, di fatti certi, no? Mangio alle 2, como a las 2 de la tarde. Mientras que el conjuntivo lo que expresa, ciò che esprime è dubbio, desiderio, opinión. Pienso che él coma, no? Creo che él coma, penso che lui mangi. Voglio que tú venga, quiero que tú vengas. En inglés, por ejemplo, el conjuntivo es mucho más limitado, mentre in italiano e in spagnolo invece è fondamentale per poter dare una expresión más clara de esta distinción entre algo hipotético o algo real. Como modo existe también el imperativo, che è quello che dà gli ordini, gli inviti, le istruzioni, por ejemplo, mangia o per esempio come. Por ejemplo, vieni o ven. El imperativo no describe, digamos, la realidad como sí, pero sirve para cambiarla, ¿no? Porque a través de una orden se intenta de cambiar de alguna manera la realidad. Tenemos también en las estructuras comunes de ambos idiomas los pronombres, ¿sí? Los pronombres son parole che sostituiscono il nome e servono soprattutto para evitar las repeticiones, ¿sí? Y hacer que el discurso pueda ser mucho más fluido, ¿no? Entonces, io, tu, io mangio, io como, tu studi, tu estudias. En ambas lenguas, spesso il pronome si può omettere, se puede omitir el pronombre muchas veces porque el verbo ya contiene esta información, ¿no? Entonces, mangio, como, eso quiere decir que soy yo quien cumplo la acción. Invece, in inglese, per esempio, il pronome diventa obbligatorio. Tu devi dire per forza y tienes que decir obligatoriamente I eat, no puedes poner simplemente it, ¿no? Porque el verbo en inglés no contiene esta información. Entonces me voy a detener un momento solamente para tratar de hacer claro este concepto y es decir que los idiomas tienen cada uno una estructura arquitectónica, gramatical, ¿sí? Distintas entre sí, que cada una a través de su propia estrategia se ha codificado para poter esprimere la realtà. No? Adesso stiamo vedendo qual è la struttura dell'italiano e la struttura dello spagnolo per farvi rendere conto che condividono la stessa struttura e come questa è fatta. Vamos a pasar a otra parte de estructura importante que son las preposiciones, ¿no? Las preposiciones sirven para conectar palabras e para creare relazione tra gli elementi della frase, no? Quindi indicano, per esempio, la direzione, indicano il possesso, indicano la compagnia, indicano il lugar, no? Por ejemplo, vado a casa, voy a casa, no? Il libro di Maria, il libro de Maria. Parlo con te, hablo contigo, no? Senza le preposizioni, diciamo che le parole restano scollegate. Sin las preposiciones, las palabras se quedan prácticamente en el discurso desconectadas, ¿no? Tenemos también los artículos, que son los que acompañan el nombre y sirven para diciamo, dire se stiamo parlando di un qualcosa di specifico o di un qualcosa di generale, no? Quindi articoli determinativi, quindi qualcosa di specifico, no? Il, la, el, la, per esempio, il cane, el perro. E poi ci sono gli articoli indeterminativi che es algo más generico, no? Una, un cane, un perro. In inglese esiste una semplificazione praticamente di te a ce che vale praticamente per tutto, no? Quindi the dog, the house, eccetera, no? Infine vediamo quello che è il genere e il numero. Italiano e spagnolo organizzano nombre y género y número, es decir, el género masculino y femenino, esto a nivel de los dos idiomas, quindi il ragazzo, el chico, la ragazza, la chica, y el número singular o plural, ¿no? Libro, libro, libri, libros,
Es decir, che tutte le parole all'interno del discorso devono essere coerenti, no? Il ragazzo alto, el chico alto, le case belle, las casas bonitas, no? E questo praticamente è quello che è l'accordo di quello che è il numero y di quello que es el género al interno de la frase. Obviamente esta explicación que estoy dando es muy breve, voy a darles un esquema para que puedan ver gráficamente cuál es la estructura de estos dos idiomas, que es exactamente la misma. Pero lo que yo quería hacer en este módulo es llegar a una conclusione importante, perché una lingua è un insieme, diciamo così, di regole tante volte casuali che però dopo si sono codificate in un sistema organizzato e che funzionano e lavorano insieme per poter dare un significato a quello che è la realtà, a quello che è la rappresentazione della realtà a través del pensamiento, ¿no? Italiano y español son dos sistemas completamente similares, son dos versiones prácticamente del mismo origen, ¿no? E in questo primo modulo, che inizia a introdurre quello che è la grammatica, abbiamo costruito un'architettura di base di come funzionano entrambe le lingue. Nei prossimi moduli andremo ad approfondire, diciamo così, uno per uno tutti questi elementi per transformar esta estructura en una verdadera capacidad comunicativa. Entonces vamos a ver los verbos en italiano, los verbos en español, los artículos, las preposiciones, cómo se usan, cuáles son regulares, cuáles son irregulares y que tengan un conocimiento muchísimo más amplio. La intención en este módulo simplemente es hacer entender que todos los idiomas tienen su propia struttura, ok? E che nel caso dello spagnolo e dell'italiano è esattamente la stessa, la misma, e che può essere, diciamo così, codificata in modo abbastanza semplice attraverso uno schema, attraverso anche un grafico. Avrete dei compiti, riprendiamo un pochino quelli che sono i compiti. Innanzitutto andrete a vedere quali sono las estructuras de ambos idiomas, sus semejanzas, y invito también a chi abbia voglia di fare un qualcosa in più, quien quiera hacer algo un poquito más allá del simple módulo del deber, y es investigar, ¿sí?, sobre otros idiomas que tengan una organización completamente distinta. Si quieren compartirla como curiosidad, puede ser molto molto interessante, tanto per creare un pochino di conversazione e di dibattito, no? Perché la lingua ha questa caratteristica, nel senso che tutti i simboli che noi utilizziamo, tutto il modo in cui l'abbiamo, diciamo, costruita, sono completamente arbitrari. Cioè non esiste, diciamo, una ragione fondativa o fondamentale por la cual sea correcto estructurar la gramática de una forma u otra. Cada idioma usa su propia estrategia y la estrategia del español y del italiano son exactamente las mismas. Ci vediamo nel prossimo modulo, inizieremo con i verbi e andremo avanti punto per punto di tutta quella che è la struttura della grammatica di entrambi.